Un progetto ambizioso da realizzare a Pescara, ne parla Mimmo Grosso dell'Associazione Armatori facendo riferimento a un bando europeo da 1 milione di euro a cui la marineria pescarese ha partecipato per riqualificare la zona del porto. Faremo un villaggio per la vendita del pesce a miglio zero di giorno, di sera sarà fatto uno street food dove la gente potrà degustare il prodotto tipico della marineria di Pescara, poi saranno ripristinate le banchine in un modo confortevole, poi sarà fatto un villaggio indicato dalle bacheche dove si illustreranno vecchie imbarcazioni, vecchi pescatori. Questo è un cammino che porterà prima al Museo delle Genti di Mare e poi di seguito fino a terminare al Museo del Mare.